Non riesco a credere che siamo sfuggiti a quei vampiracci Ma ne è valsa la pena, ora abbiamo i nostri cereali super zuccher croc Non mi salzio mai dello zuccher croc Non riesco a vedere la strada, Homer Ti sei ricordato di mettere i fari antinebbia? I fari antinebbia a me li sono scordati Meglio che accosti per stare più tranquilli Speriamo che sia un cane Oh, no! Ned Flanders! È morto! È sicuramente morto! Caspiterina, abbiamo ucciso Ned Flanders Vuoi dire tu hai ucciso Ned Flanders? È stato un incidente, un incidente! Dobbiamo andare alla polizia Non crederanno mai che un Simpson abbia ucciso un Flanders per errore Anch'io ho i miei dubbi Nessuna paura, ho un piano Ok, Ned, la prima cosa da fare è assicurarsi che nessuno sappia che sei morto E se qualcuno, se qualcuno te lo chiede, tu nega Di solo che non sei morto, va bene? Hai capito bene? Ehi, Maud! Guarda che mi sta aiutando a pulire il cammino, guarda un po'! Neddino, dove ti hai ricacciato? C'è Maud! Maudino, mi sto divertendo col mio amico Omer, Omer, Omerino Guarda un po', carino! Oh, che sollievo! Ogni volta che vai a passeggio di notte in mezzo alla nebbia mi preoccupo da morire Tranquilla, tranquillino, sto bene Ma quando morirò non voglio autopsie Sono stato chiaro, chiarino? Va bene? Ora scendi, sciocchino sciocchetto Neddino Miticuccio, certo che è scivoloso qua su L'altra stanta è pronta No, non l'ha visto Ehi, Maud! Sono a casa, Maudino! Ai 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 Oh, temo di avere un infartino, sai? E così si conclude questo capitolo Niente facce tristi, eh? Si potrebbero insospettire Ed ora, beate creature, il miglior amico di Nedd darà qualche parola Omer Ogni volta che penso a Nedd non posso far a meno di ricordare la sua espressione Quando a marge lo ha messo su... Omer, zitta, zitta, zitta Oh, un momento, eh beh Quello che voglio dire è che stiamo cercando il vero assassino Comunque concludendo, un uomo non può essere costretto a testimoniare contro la propria moglie Smettila di amicare Ci mancherai, amico Ehi, l'abbiamo fatta franca con l'omicidio Ed è stato facile Sai, non mi è mai piaciuto quel buzzicozzo di Milaos Basta con gli omicidi Perché tu sì e io no? Qualcuno ci ha visti? Ma chi? Omer, smettila